Con brevi voli, dagli aeroporti di Nairobi, Mombasa e Malindi, si arriva a Manda Island, un paradiso di bellezza, silenzio e situazioni inedite. Qui sorge il nuovo De Meilis, un vero nido per tutte quelle coppie che amano il lusso senza ostentazione, la raffinatezza e lo stile. Identità africana ed eleganza occidentale si fondono assieme per creare questo magnifico hotel come una vera e propria opera d'arte, con sole 25 sistemazioni, l'una diversa dall'altra. Guardate! Siamo nell'arcipelago di Lamu, a largo della costa settentrionale del Kenya, lambita dai colori accesi dell'oceano indiano. Siamo a Manda Island, dove sorge il De Meilis, lussuoso resort con 25 camere suite dove servizi, atmosfera e trattamento fanno sentire gli ospiti come autentici visori. Neilis in arabo significa luogo d'incontro. Per i musulmani anticamente evocava il luogo dove si riunivano i sultani a discutere strategie di governo sorseggiando testi. Oggi è un meraviglioso luogo d'incontro che spicca nel panorama dell'hotelleria internazionale per la pregevolezza, la ricercatezza e l'accuratezza di ogni dettaglio. Ora torniamo in Kenya e più precisamente a Manda Island. Il nuovo De Meilis Resort è nato per volontà di una famiglia italiana. De Meilis Resort è un connubio di stile, raffinatezza, originalità e accoglienza. Ogni locale panoramico si tratti dalle aree comuni o dalle sistemazioni. Spazi luminosi con divani dei bianchi cuscini impreziositi da tappeti pregiati e portali in legno intarsiato. Stale dove muoversi in modo impalpabile, ammirando il mare, leggendo un buon libro o degustando una coppa di champagne. Le camere e le suite sono molto ampie, con soffitti alti e verande. Nel chiarore e tenue delle pareti, dei pavimenti e della biancheria da letto, si stagliano i toni caldi del legno, usato per il baldacchino, per le dormeuse, per i comò o gli scrittori. Sarà come alloggiare in una casa lussuosa, fra bauli e oggetti provenienti da viaggi, quadri e sculture. Demilis è attento ad offrire ai propri ospiti esperienze emozionanti e coinvolgenti.